gilberto senti quel pazzo di silvestro si è innamorato ma no ma ti dico di sì a un appuntamento con gatta ermene gilda sulla quinta panchina a sinistra del parco andiamo a ficcanasare certo certo meglio stargli vicino altrimenti si mette nei guai andiamo eccoli ermene gilda perché io sono pazzo di te pazzo e posso se mi cetta dai mi poterai ho sentito bene purtroppo mi sa se tu mi dici ti vegetariano mi farò una bestialità perfino il bagno mi farò e più di questo non si può ermene gilda se vuoi facciamolo sempre faccio limanzerò stifo stifo solo per te pensa cos'è mi tazzo e tu mi dici ti porterò ti porterò che ti porterai anche una cosa di tutti e più di questo non si può e lo credo vedo la buona idea sento due gatti farle pusta come una corna musa nel tango tentator per me ne gilda ho proprio intenzioni serie dai sì sì pensa che ho fatto persino dei risparmi una sardina in scatola una lisca di salmone affumicato e due uova di caviale pensa come sarà bello quando staremo insieme e la domenica andremo a pasteggio conditi a guinzagli vedo la cucchia in un giardino veramente io sto vedendo il padre contro te pazzerotti e qualche buongiorno continuo a cantare per me dell'acqua mi setterò sempre faccio limanzerete con i sì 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 ti porterò all'ospedale ti porterò anche una cosa di tutti e prendi no per difetto non si può non so per amore no mi portano aiuto che tango ningun Grazie a tutti.